Migliaia di fedeli in piazza a Napoli per la preghiera del sacrificio per la prima volta con la partecipazione di tutte le comunità islamiche cittadine. La Eid al-Adha è stata concelebrata da tutti gli imam in un'area a parcheggio di piazza Garibaldi, nei pressi della stazione centrale. Nel sermone l'imam Amar Abdallah, tradotto in italiano dall'imam Agostino Yassin Gentile, ha sottolineato la natura pacifica della religione islamica, ringraziando poi istituzioni, amministrazione e cittadini di Napoli per la grande capacità di accoglienza e per le opportunità di integrazione offerte. Spero un giorno che venga riconosciuta la religione islamica in Italia, così almeno danno 2 ore per la festa o mezza giornata almeno, se non danno una giornata intera per i musulmani, per diventare tranquillo per loro a fare la preghiera. Noi sappiamo anche della nostra religione che la terra è una moschea, fa parte, sarebbe della preghiera, da qualsiasi parte della terra si può il musulmano a fare la preghiera. Ringraziamo l'autorità italiana, l'autorità anche del comune di Napoli che hanno dato il permesso per fare la preghiera tranquilla in questa piazza nuova, sarebbe dopo che fatto tutto il lavoro che troviamo tranquilli a fare la preghiera. E guardate, il razzismo secondo me non esiste, il razzismo che noi abbiamo creato. Allora se troviamo la gente insieme, ci trovano anche quando vengono riconosciuti tra loro, vengono accumulati, vengono anche proprio integrati insieme. Sicuramente quando una persona che non conosce l'altro, allora può darsi non dare rispetto come deve essere, però quando avvicinare lui lo trova che siamo tutti fratelli dell'essere umanità, siamo nati da Adamo ed Eva, trovi il musulmano anche crede in Gesù, la pace è su da lui, no? La parola di Dio, lo spirito di Dio, anche qualsiasi musulmano che non crede in Gesù come parola di Dio, spirito di Dio, figlio di Maria, sicuramente non è buon musulmano che va all'inferno. Allora un cristiano o uno che non è musulmano, quando ascolta bene proprio anche la spiegazione della religione islamica, sicuramente che almeno se non diventa un amico, non diventerà un nemico.